L'indirizzo se va e l'intracciarti non è un problema Mi telefonerò, ma è lui, ah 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 Lui chi è? Come mai l'hai portato con te? Chi tu è? Tanto tu non lo sai, tutto quello che vuoi Voi, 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 un, due e tre Ma dove vai? Ma dove vai? Ma dove vai? Siete maldi! Tranne lui Che tragico! Vi voglio bene Vi voglio bene Vi voglio bene Non si divertiva così da una vita Sei di Roma? Di dove sei? No Io credevo fossi di qua Di dove sei? Oh, c'è un infiltrato! È di Roma! Quanto sei bella Roma Quanto sei bella Roma Quanto sei bella Roma Ma maestro Alessi ci scrisse E io ti boccio Ti inviede il compito Mio babbo Alessi ci scrisse Mi sento A chi mi comprerà Ma Tanto prima o poi La scoprite la realtà Che buccio Che buccio applauso Avevo 7-8 anni Dico Babbo Ma hanno chiesto dove è l'Africa Lo sai te? Io babbo Così eh Massimo Io dove è l'Africa? Non lo so Non lo so Però mi disse Lerai Che tanto lontano Non dovrebbe essere Gli dissi Perché babbo? O mi disse lui A lavorare con me c'è un nero Ed è sempre il bicicletta Dice le gare Che tanto lontano L'applauso Pino Voglio L'applauso Pino Voglio Guardate per rispagnare cosa fanno Que ha giocato L'applauso Pino Voglio Ottra lontano L'applauso Pino Voglio Que ha giocato Che tanto ha sanzito L'applauso Pino Quien ha sanzito Quien ha sanzito